Avevamo promesso che entro il 28 ci sarebbero stati i nuovi DG della sanità, nessuno ci credeva, siamo riusciti a vincere questa sfida contro il tempo e sono convinto che persone di qualità sapranno dare il meglio nelle rispettive aree di riferimento. Ho chiesto loro massimo impegno, operatività fin da subito e soprattutto una forte attenzione ai territori e alla medicina territoriale. Preciso come un orologio svizzero, allo scadere dei mandati dei direttori generali della Sanità Veneta del 28 febbraio, il presidente Alberto Stefani ha firmato i decreti di nomina dei nuovi volti che accompagneranno la Sanità Veneta per i prossimi 3 anni, con possibilità di proroga per altri 2. Sono nomi ben noti quelli scelti per la compagine padovana. Al timone dell'azienda ospedale di Padova il vicentino Paolo Fortuna, che dal 2021 guidava l'ULSS 6 Euganea. Oltre a ricoprire diversi incarichi nel sistema sanitario veneto, è stato anche nello staff dirigenziale dell'azienda per l'assistenza sanitaria 3 del Friuli Venezia Giulia, nel distretto di Codroipo. Rafforzamento della formazione e della ricerca, i grandi progetti infrastrutturali del nuovo ospedale, lo sviluppo della nuova pediatria e un'assistenza sempre integrata con l'ULSS 6 Euganea. Questi i cardini sui quali il nuovo direttore generale intende puntare. Fortuna cede il passo alla guida dell'ULSS Euganea alla dottoressa Patrizia Benini, che fino ad oggi ha ricoperto il ruolo di direttore generale dell'azienda ULSS Scaligera. Una professionista di lunga carriera, classe 1959, laureata in medicina e chirurgia con un master di primo livello all'Università di Padova, ha rivestito tra gli altri il ruolo di direttrice sanitaria dell'azienda ospedaliera, direttrice sanitaria dell'ULSS, direttrice generale dell'Istituto Oncologico Veneto. Dalla direzione dell'ULSS Ottoberica alla guida dell'Istituto Oncologico Veneto, la dottoressa Patrizia Simeonato. In passato aveva diretto l'ULSS 5 Polesana, già direttrice generale di Azienda Zero e dello IOV, al quale oggi ritorna. E per quanto riguarda il futuro di Giuseppe Dalben, che lascia la guida dell'azienda ospedaliera, Stefani spiega. Dalben attualmente è a Belluno e continuerà il suo percorso, ovviamente fino a che potrà, è una figura di altissimo livello, io tra l'altro ho anche un rapporto personale con lui di stima e sono sicuro che Giuseppe saprà dare fino a che potrà tutto quello che sarà in grado di offrire ai nostri territori. E poi ovviamente adesso ci sono i nuovi direttori generali nelle altre realtà che collaboreranno insieme. Una cosa ci tengo a dirla, voglio che facciano tutti squadra, ci deve essere una squadra unica perché esperienze diverse possono portare approcci diversi, ma gli approcci migliori vanno condivisi, le buone pratiche vanno condivise.